Ciao Giocala, giocala, giocala Dai, dai Sopri le spalle, le spalle Bene, le spalle No Va bene, va bene Giochiamo, partiremo Guardate Dai, dai, dai C'è Omar C'è Omar Ghiatterico con la ghialli Gli uccano pallone, li uccano pallone, non abbiamo fatto un caso Buona, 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 buona india, ti mettevici a posto togliela di nuovo dai, dai, giugniamo accompagna, accompagna accompagna, puntalo accompagna, piace bravo, buona, ottima si vede subito quando è buona non è buona prima che lo dica da Luca, ride da Luca